Grazie a tutti, grazie per l'invito, grazie a tutte le persone che hanno permesso questo evento. Prima parlavamo di cosa ha bisogno il mondo, sicuramente il mondo ha bisogno di amore, però ha bisogno anche di ripartire, quindi essere qui questa sera davanti a un pubblico dopo due anni di fermo, anche per noi, è molto emozionante, sono molto felice di condividere questa esperienza con voi, sono molto felice di condividere questa esperienza con i miei musicisti e tutte le persone che lavorano nella musica. E' questo che ammetto, che alla tua partenza, io se vengono la tua indifferenza, proteggiti da me. Se sai come fare, spegnerò così la luce e te ne andrai così veloce. Per proteggerti da me. Sono molto felice di aver creato un'esperienza sonora per il Salone del Mobile. Diciamo abbiamo fatto cantare gli alberi, abbiamo fatto cantare la natura, abbiamo creato con un artista, ingegnere, designer, ortica, questa installazione che fa veramente poi risuonare gli alberi, il legno che è vita. Grazie. Then you see you walk away, see you walk away from me Ooh, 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 baby, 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 baby I'd rather be blind, I'd rather be blind, I'd rather be blind Ooh, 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 ooh E stasera la tua voce non è lontana E prova a prendermi ma non voglio scappare E anche se ti ho cercato come un'illusione perfetta Nel tuo verso di te questa notte vorrei possa eterna Ma stasera corri forte e ti vedo appena E per raggiungerti per non lasciarti andare Andare Grazie a tutti